Pappariello, Pappariello, quelle pizze ti vendono due, due, Pappariello, dove sei Pappariello? Eccolo qua, Pappariello. Vincenzo, me padre, a me. È lui, è lui, l'originale. Porca miseria, io sono un vacca simile, ma lui è l'originale. Eppure, è bello, è bello, è la verità. Ma parla, come mai ti trovi in questa casa? Vincenzo, me padre, a me.